Benvenuti amici di mattoscacco.com e ben ritrovati in questo nuovo video. Scusate questi 2 giorni di assenza, mi farò assolutamente perdonare con questo video, spero. Allora, nel video di oggi andiamo a parlare di quelle partite in cui c'è un pedone isolato. Eh, Riesci a vedere dov'è il pedone isolato? Il pedone isolato è questo qui. Perché è isolato? Perché nelle case adiacenti non c'è un proprio pedone che tramite spinte può andare a proteggerlo. Supponiamo che a posto di questo alfiere ci fosse un pedone, questo pedone era fortissimo, ma non essendoci alcun pedone, questo si chiama pedone isolato. Come bisogna giocare quando ti ritrovi con un pedone isolato? Anzi, parliamo di entrambe le possibilità, sia che tu sia col nero, col bianco, sia che tu pure ti ritrovi col nero, quindi a giocare contro il pedone isolato. Allora, in genere il bianco, allora è difficile da valutare la posizione col pedone isolato, proprio perché le possibilità sono tante, però in linea di massima prendi queste parole che ti sto dicendo. Il bianco deve mantenere viva l'iniziativa, poiché se il nero riesce a semplificare i pezzi, semplificare la posizione, arrivare in una sorta di finale, beh, questo pedone di 4 può risultare una debolezza e nel momento in cui in un finale perdi un pedone centrale e il tuo avversario ha un pedone in più, insomma, a livelli intermedi avanzati la partita è persa e quindi bisogna fare molta attenzione. Perciò, fin quando c'è questo pedone isolato che rende il gioco molto dinamico e il bianco ha anche un vantaggio di sviluppo grazie a questo pedone isolato, il bianco deve cercare di attaccare verso l'ala di re. Quindi la prima cosa che devi fare è trovare un modo per attaccare il re. Piani difensivi del nero abbiamo detto sono quelli di semplificare, potrà in futuro piazzare anche dei pezzi davanti al pedone isolato cercando di bloccarlo e niente, le strategie solite del bianco sono quello di piazzarci invece il cavallo in E5 e poi tutte le classiche manovre che vanno ad attaccare su H7. Ora qui c'è questo cavallo, non si può subito piazzare la donna in H5, ma l'idea è quella di puntare su H7, eventualmente poi con questo cavallo si minaccia questo di cavallo, dopo il cambio il punto H7 è ancora più debole, quindi si può attaccare, il nero potrà spingere anche G6, ma allora ci entra l'alfiere, insomma queste sono diciamo le varie partite e spesso e volentieri il bianco gioca anche con le torri al centro, per esempio torre A di 1, torre in F in E1 e poi una delle due torri va a soccorrere l'attacco sull'ala di re. Questi sono diciamo i piani che si vedono spessissimo, direi nella maggior parte dei casi, in questi tipi di partite. Ok, la mossa spetta al bianco, quindi abbiamo detto dobbiamo fare una mossa attiva, non possiamo perdere tempo in mosse non troppo precise, non troppo forti, una mossa come H3 sarebbe una grandissima perdita di tempo. Qui dobbiamo andare subito preciso. Qual è il piano? Andare con la donna a supportare gli attacchi sull'ala di re. Dunque, donna F3. Donna F3 certamente non per attaccare in questo modo, ma intanto crea una minaccia, quindi costringe il nero a provvedere a difendersi. In realtà questa mossa un po' aiuta il nero perché il nero non vedeva l'ora di fare questa mossa qui e chiaramente l'alfiere è tenuto dal cavallo. Ma a noi ci fa comodo perché adesso possiamo andare in H3. Oh, finalmente riusciamo a puntare entrambi sul punto in H7. Adesso è il turno del nero che gioca torre C8. Questa torre si va a posizionare su una colonna fortissima. Torre A di 1. Ti ricordi quello che dicevamo? Spesso queste torri andranno in qualche modo a soccorrere il bianco tramite manovre di questo tipo. È il turno del nero che gioca cavallo C6. Questo cavallo C6 va a puntare insieme alla donna sul pedone isolato. E adesso come deve proseguire il bianco? Ti lascio 5 secondi per pensarci. Semplicemente il bianco non si deve curare di questo attacco e deve cercare di portare tutte le sue forze all'attacco. Torre F1, anche questa torre all'occorrenza potrà andare a sostenere gli attacchi ad est. Perché il bianco non ha paura di questa sorta di questa specie di attacchi? Perché dopo un possibile cavallo per, tranquillamente mangiamo
e donna cattura. Se adesso facciamo la conta, sembra che il nero abbia guadagnato un pedone, ma qui c'è questo tatticismo solito di alfiere per H7, scacco e attacco di scoperta sulla donna e si perde la donna, quindi non si può ancora catturare il pedone isolato. Perciò il nero gioca cavallo B4 per attaccare questo alfiere, che è troppo importante che l'alfiere continui a tenere questa diagonale, che va in B1. B1 sembra una posizione brutta per questo alfiere, invece è bellissima, è bellissima perché controlla la diagonale fortissima B1 H7 e in più, soprattutto questo quando giochi sulla scacchiera reale, dove, che è più grande sicuramente di questa che stai vedendo in video, gli alfieri così lontani quasi quasi non li vedi e quindi sono veramente bastardissimi. Andiamo avanti. Torre in E8, qui il nero sta cercando dei piani difensivi. Alfiere G5. L'idea di alfiere G5 qual è? L'idea è semplicemente quella di andare a cambiare l'alfiere per il cavallo. Ti ricordo che il cavallo in F6, così come il cavallo in F3 per il bianco, il cavallo è uno dei migliori difensori dell'arrocco, in particolare in questo caso del punto H7. Se eliminiamo il cavallo, cade il controllo su questo punto e ti ricordo che c'è ora alfiere donna che non vedono l'ora di andare su H7. Quindi questo è il tema, diciamo, dell'eliminazione del difensore. Questo è il difensore di H7, il mio piano è eliminarti il difensore. A questo punto, giustamente, il nero gioca G6. Perché G6 e non H6? Guarda, quando la partita arriva al culmine, al climax, bisogna risolvere a un certo punto con un tatticismo. Praticamente qui noi non possiamo permetterci di ritirarci con l'alfiere o cambiarlo, poiché dopo il cambio il nero sta benissimo, a dire il vero. Qui bisogna veramente trovare a tutti i costi il tatticismo ed è alfiere per H6. Quindi quando abbiamo raggiunto il climax veramente della posizione c'è il sacrificio. E a questo punto, dopo questo, che cosa giocheresti? Semplicemente torre 3. Ora che la colonna G è aperta, qui il re è quasi indifendibile, ci sono una serie di possibilità per il bianco. Per questa ragione il nero decise di giocare G6. G6 però dà via ad altri tatticismi, più difficili da vedere, ma ci sono. Guarda questo punto, è difeso dal pedone. Ancora una volta, i temi sono sempre quelli, eliminazione del difensore. Il punto E6 è difeso dal punto F7, faccio crollare il punto F7, adesso questo punto è doppiamente attaccato e posso attaccarlo. Ma in realtà il piano del bianco non è attaccare qui, poiché dopo un attacco di questo tipo, scacco e re si sposta, il bianco ancora una volta... Che cosa fai ora da bianco? Innanzitutto ora ci sono attacchi di scoperta, se questo alfiere prima o poi si toglie, c'è la torre che attacca la donna. E in più quali sono le possibilità concrete? Questa donna su queste diagonali attualmente non fa nulla, non può prendere qua, è difficile ora in questa posizione, anzi qui il nero riesce a pareggiare, ma l'idea è finalmente mi libero di questo cavallo, catturo, ora c'è il punto H7, oh donna H7 e guarda come la partita sta diventando assolutamente interessante. Alfiere G7 per coprirsi. Ti ricordi di questo alfiere? Ah, sapevo che non lo vedevi più. C'è ora alfiere G6. Re in F8, tac, crolla la torre e guadagno la qualità. Adesso esercizio, ti do 10 secondi per cercare la mossa migliore del bianco. E la soluzione è puntini, puntini, puntini. Vedi, il pedone passato è molto forte perché può essere sfruttato per eventuali inchiodature. Quindi questa è una mossa molto forte. Chiaramente c'è ora la torre che attacca sulla donna, perciò il pedone non può essere catturato. Sacrificio di torre su questo cavallo. Pedone per torre.
cavallo per D5. Quindi ancora una volta il tema è quello dell'eliminazione del difensore. Questo cavallo difendeva questo pedone, ho eliminato questo cavallo, così posso prendere questo pedone e in effetti questo cavallo al centro del nero è molto forte, ma comunque il bianco ha tante risorse. Donna N4 con attacco qui e si minaccia che praticamente questo cavallo nero non si può spostare da qui poiché cadrebbe anche l'alfiere, no? Per esempio attacco di questo tipo, cade l'alfiere. Perciò il nero gioca alfiere per C3 minacciando la torre, torre 2 togliendosi dall'attacco, alfiere F6, donna per E6, finalmente si prende questo pedone, cambio di donne, eccetera. Poi la partita continuò per altre mosse, però la superiorità del bianco è, è notevole. Ora è chiaro che bisogna fare attenzione a questi due alfieri che sono micidiali e le torri contro gli alfieri a volte sono un po' goffe, però se si gioca bene attentamente qui praticamente il bianco riesce a spingere i propri pedoni, soprattutto quello G, e riesce a vincere la partita. Tutto questo, tornando indietro, siamo partiti da questa posizione. Ricordati sempre che se ti dovessi trovare con un pedone isolato al centro e sei da bianco devi attaccare e non lasciare che il nero riesca a difendersi, a cambiare i pezzi, a semplificare la posizione, perché altrimenti rischi di entrare in un finale da perdente, cioè da perdente nel senso di inferiorità, non era assolutamente una critica, una minaccia, una... Va bene, non mi so spiegare, però ci siamo capiti. E altre cose che volevo aggiungere, ecco, spesso vi ritrovate a giocare col pedone isolato quando aprite col pedone di donna, quando soprattutto il nero gioca D5, aspetta che torniamo all'inizio, va? Per esempio facciamo, invento a caso un po' di cose, facciamo una roba di questo tipo, ok, robe di questo tipo, invento, cattura, cattura, cattura. Ok, ti sei trovato col pedone isolato, hai un vantaggio di sviluppo, ma sei col pedone isolato e a volte succede. Quindi, bene, abbiamo imparato anche un'altra cosa nuova, noi ci vediamo domani con un altro nuovissimo video. Ancora io ti consiglio, se non l'hai fatto, di condividere questo video con i tuoi amici, di iscriverti al canale, di lasciare un like e soprattutto un commento. Ciao! E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!